Sergio, sbrigati, mi devi accompagnare in ufficio. Marta? Sì, caro? È ancora là. Ma chi? La vecchia signora. Chi è? Non ho idea, ma da un po' di tempo me la trovo regolarmente tra i piedi. Beh, sarà un caso. No, quella mi pedina. Perché pedinarti, scusa? Che vuoi che ne sappia? Su, vestiti, Sergio, che è tardi. Ti dispiace di rifarmi il letto? Come, io? Eh sì, oggi purtroppo la donna non potrà venire. Ah, andiamo bene, è così che mi aiuti. Dai, alzati su, lo faccio io. Cos'è? La vecchia ti ha messo di malumore? Già. Ah, ha cambiato aria. E rieccola. Perché non scendi e le chiedi che cosa vuole? Ma che? Ciao. Ciao. Sergio, perché non ci sposiamo noi due? Ci penserò. Comunque io ho lanciato l'idea, tu pensaci, Ciao. Con chi abiti in questo periodo? Con la Dorothy? Non, je suis seule. Mi terresti qualche settimana con te? Li odio gli alberghi. E Marta? Mi ha sbattuto fuori. Ma va. Sì, te lo giuro, è finita. Si è stancata di me e mi ha messo fuori. Ho i bagagli in macchina. Scusa, torno subito. La conosci quella signora? Io no. Che cosa ti ha detto? Mi ha domandato dov'è che stava un giornalaio. Scusi, la conosce quella signora che è andata via adesso? Quella col cappotto bianco? Sì. Un tipo strano, non è vero? Io la chiamerei una scocciatrice piuttosto. Perché? Che cosa ha fatto? Viene, te butta all'aria tutti i giornali per trovare un annuncio e poi non compra niente. Quale annuncio? Ma che ne so, tra le offerte di lavoro in ultima pagina. Lorna, me la dai un'ora di permesso? Oh, anche due se vuoi. No, una mi basta. Vado a levarmi una curiosità. Ciao. Allora ci vediamo da te. Prepara il pranzo. Ça va?
Ehi, c'è nessuno? A sinistra. Salga ancora una rampa. Sbaglio? O ci siamo già visti da qualche parte? Venga su, signor Logan. Ah, sa anche il mio nome. Beh, eccoci qui. Faccia a faccia. Le dispiace? Dipende. Venga, si accomodi. Mi chiamo Consuelo Iorente. Tengo chiuso, la luce del sole mi dà fastidio. Prego, si sieda. No, sto bene in piedi. Beve qualcosa? Grazie, no. Tranquilla questa casa. Vive sola? Sono vedova. E non sei ancora consolata? Perché usa questo tono? E lei? Perché continua a pedinarmi? Se ben ricordo, la prima volta che mi è comparsa davanti fu un mese fa in un ristorante dalle parti del Panteo. Da allora non passa giorno che non abbia l'onore di incontrarla. Si tratterà di coincidenze. E anche questo annuncio sarebbe solo una coincidenza? Cercasi per riordinare manoscritti in biblioteca privata, giovane laureato Università di Salamanca, conoscenza spagnolo, inglese e arabo, scapolo indipendente nato a Roma da genitori inglesi. Quanti altri hanno risposto? Fino ad oggi soltanto lei. E le garantisco che nessun altro risponderà, perché questo annuncio descrive me. È vero, l'ho pedinato. A prima vista lei mi era sembrato il tipo adatto, ma dovevo anche prendere le mie informazioni. Conoscerla meglio. Pensa che sono il suo tipo? Il suo profilo non ha nessuna importanza, non è necessario che lei mi piaccia. Lei è qui per lavorare. E che lavoro? È scritto nell'inserzione. Nient'altro? Se non ha intenzione di accettare, perché si è presentato? Legittima curiosità, direi. Visto che sono oggetto di tante attenzioni. Sarà pagato molto bene. Quanto? 300.000 al mese. Offerta un po' modesta. Aumenteremo qualcosa. E poi le darò la camera più bella del palazzo. Dovrei abitare qui. Certo, ne guadagnerai il lavoro. Allora diciamo 400.000 al mese, coabitazione compresa. Beh, no. Per questo tipo di lavoro non basterebbe il doppio né il triplo, né il triplo del triplo. Ma insomma, lei cosa ha creduto? Qui non ci sono manoscritti e neanche biblioteche da mettere in ordine. L'unica cosa da mettere in ordine è lei. Ma questo non è lavoro adatto per me. Lei è molto vanitoso. Molto più vanitoso di quanto immaginassi. Se una donna si interessa a lei è soltanto perché ha voglia di mangiarla. Se mi ha pedinato, dovrebbe saperlo. Finora l'ho visto sempre divorato da giovani belve. E non intendo cambiare. Sì, devo proprio deludere la sua vanità. Io non cerco un amante, ma qualcuno che possa riordinarmi quei manoscritti perché la biblioteca esiste. Venga, gliela mostro. Se cerca veramente un bibliotecario, non ha che da aspettare, vedrà che prima o poi si presenterà qualcun altro con tutti i requisiti richiesti dal suo annuncio. Non insisto, ma venga almeno a vedere la biblioteca, così andando via potrà pensare tutto di me, ma non che sono una bugiarda. Coraggio, la sua nuova amichetta non fuggirà. Mi dedichi altri 5 minuti. L'ascensore lo fece mettere mio marito. Negli ultimi anni, sa, era invecchiato. Ah, era un uomo straordinario e i suoi manoscritti sono la cosa più preziosa che mi resta di lui. Sono le memorie della nostra vita, le mie e le sue. Vede? Vede in che stato è ridotta?
È urgente mettere a posto. Com'è che si è decisa solo ora? Crede di essere il primo. È un calvario il mio. Nessuno è all'altezza di questo lavoro, e tantomeno quello che c'è adesso. Ah, c'è già un bibliotecario. Uno sciagurato buono a niente, un fannullone senza nervi che è riuscito soltanto a farsi odiare da me. Perché non lo licenzia? Non è facile mandarlo via. Non è facile. Speravo proprio che lei mi aiutasse a liberarmi di lui. Ma non mi chiede un po' troppo? Se lei fosse qui, lui non farebbe più da padrone qua dentro. Ah. Che altro compito ha, a parte quello di non occuparsi della biblioteca? Il compito più importante sarebbe quello di trascrivere e integrare le parti appena abbozzate delle memorie di mio marito. Non è per me, non ne sarei capace. No, lei è proprio quello che ci vuole, per questo l'ho scelto. Cosa crede? Di dover lavorare su delle memorie noiose, romantiche o sdolcinate? Provi a leggere. Una pagina così a caso. Lei è caduto in molti equivoci entrando in casa mia. Legga e vedrà. Legga lei, se proprio ci tiene. Qui eravamo a Pamplona durante la fiesta. Sa, quando i tori vengono liberati per le strade, i giovani li affrontano a viso aperto. Conosce? Molto eccitante. Dunque, socchiusi la porta che dava sul patio e vidi Consuelo tra le braccia di Luis. Egli era ancora eccitato dalla vittoria nell'arena e lei stordita e felice. Le sue labbra, ogni qualvolta si staccavano da quelle di lui, sussurravano teneramente frasi indistinte. Al mio ingresso si volse e i suoi occhi, incrociando i miei, si unirono come in un amplesso. Vede com'è colorito lo stile? Lei mi sorrise, mi mandò un bacio e io capii che voleva dirmi che anche tra le braccia di un altro era a me soltanto che pensava. Tradirci era diventato un modo per sentirci più uniti. In quel momento entrò Abel alle mie spalle. E Abel che cosa fece? Legga e lo saprà. Devo dedurre che tutto il resto sia dello stesso genere proibito? Mio marito ed io non avevamo paura delle cose proibite. Perché? A lei forse non interessano, preferisce le cose banali. Le comuni avventurette. Io penso il contrario, ma sono affari suoi. Volevo soltanto che lei sapesse che in queste carte c'è la più grande testimonianza d'amore che un uomo possa dedicare alla sua donna. Parlano tutte di lei queste memorie? Cominciano dal nostro incontro al Messico, avevo 16 anni. Il mondo era mio. La giovinezza è ormai sfiorita, ma non ci piango sopra. Ho affrontato serenamente il tramonto. Visto che siamo alle confidenze, le confesso che sono anch'io un cultore dell'erotismo, però non sul piano letterario. Beh, devo andare. Signora! Che cosa? Il dottor Romani, prego. Sergio Logan. Marco, senti, qui c'è una signora che sta male. Puoi venire subito. Non lo so, forse si è avvelenata. Non lo so, ho visto solo che ha bevuto ed è crollata. Ma che polizia? Vieni qui subito. Ma un vecchio palazzo a largo del Moro. Sì, ti aspetto. Sbrigati. Signora Llorente, che cosa ha fatto? Che ha bevuto? Vada via. Sto meglio, vada via. Sto meglio, non lo vede che sto meglio? Vado a chiamare qualcuno. Non chiami nessuno! Sto bene. Sto bene.
Buonasera. Lei vorrà sapere chi sono? Mi chiamo Aura, sono sua figlia. Della signora Llorente? Mm. Sua madre non si è sentita bene. Un momento fa. Non è nulla di grave. Ha bevuto qualcosa ed è svenuta. Le succede? Ho già chiamato un medico. Sì, un mio amico. Questa è la tazza dove ha bevuto. Sa, da un po' di tempo ho il sospetto che mia madre si droghi. È solo un'impressione, ma la capisco. Deve essere molto difficile invecchiare quando si è stata bellissima. Vuole aiutarmi a riportarla in camera sua? La sua camera è là. Noce amabile, más che l'albo. Fra poco starà meglio. È la persona più dolce e più cara che esiste. Una pelle ancora fresca. Lo sa che una volta tutti impazzivano d'amore per mia madre? Oggi io correrei questo rischio per la figlia. Tutti amano un rischio a parole. Lei lo ama veramente? Mi metta alla prova. Venga, lasciamola riposare. Lei adesso cosa fa? Se ne va? Veramente cerco un pretesto per restare. Potrei aspettare che arrivi il medico, il mio amico. E intanto, Se le interessa, potrei mostrarle il resto della casa. che altro c'è di interessante oltre lei? La cappella, per esempio. Grandi personaggi vi hanno celebrato. Anche un cardinale, che poi divenne papa. Suo padre chi era? Fu ambasciatore del Messico a Roma molti anni fa. Ha vissuto sempre qui con mia madre. Peccato lasciare andare tutto in rovina così. Sa, occorre molto denaro per i restauri. E noi non siamo certo ricchi. E forse spendete male. Bibliotecari, pedinamenti. Quando ha bisogno di soldi, mia madre vende agli antiquari. Ha speso una fortuna per pagarsi le cliniche di mezza Europa, soprattutto in Svizzera. Gli svizzeri sono specialisti. Per spillare quattrini? No, per mascherare la vecchiaia. Mia madre non si vuole arrendere al tempo. Mi ha detto esattamente il contrario, sua madre. È una bugiarda, come tutte le persone che non hanno età. Lei non ha mai pensato quanto deve essere interessante fare il confessore? Frugare dentro l'anima di tanta gente. Chissà quante ne ha sentite questa grata. Avete lo stesso modo grazioso di piegare la testa sulla spalla. Chi? Madre e figlia. Avete in comune più gesti che lineamenti. Noi due non abbiamo nulla in comune. Nulla. E cos'altro vuol visitare adesso? La sua camera. Più tardi, forse. Ha creduto sul serio che mia madre volesse sedurla poco fa? E come lo sa? Ci stava spiando. Le piacciono le cose proibite? Moltissimo. Sono una gran curiosa. Venga, le faccio vedere il giardino. Si è divertita alla mia scena con sua madre? Abbastanza, specialmente quando lei ha fatto la faccia terrorizzata. Sa anche perché sono qui? Per l'inserzione. E ha rifiutato. E le dispiace? Sì, Ha qualche argomento più di sua madre per convincermi a restare? forse. E cioè? Buona cucina. Sono a dieta. Molta tranquillità e silenzio. Sono claustrofobo. Una bella camera esposta a sud, Purtroppo la mia costellazione è la stella polare. ma è una camera vicino alla mia. La sua porta è chiusa? No, non c'è neanche la serratura. Questo è il primo argomento persuasivo. Ce ne sono altri.
Me ne basta uno definitivo, che lei somiglia a sua madre quando era giovane, come temperamento. Vedo che mia madre le ha fatto una grande impressione. Di queste piante portò i semi dal Messico. Ne fa una specie di tè. È questo che ha bevuto poco fa. Pensi che non vuol vendere questa vecchia casa per non rinunciare alla serra. Ha paura che altrove non possano attecchire. Già che ci sono, gliene porterò qualcuna. Ti dispiace? No, anzi. Maledetti bestiacci. Sono entrate di nuovo. Ti prego, scacciali. Mandale via, sbrigati, fa qualcosa. Ma basta un sasso. Invadono il giardino, la serra. Vengono da tutto il quartiere. Ma di, hai tanta paura dei gatti? Mia madre ed io non sappiamo più come liberarcene. Anch'io mi occupo di piante, sai? Aromi per la cucina. Perché non mi inviti a colazione? Rimarresti? Certo. Guarda, sono laggiù. Quelle bacche gialle. Vammene a prendere una manciata, vai. Bacche gialle, bacche gialle. Aura! Aura! Signora, si è alzata. Perché non è rimasta a letto? So che deve arrivare il medico. Sì, l'ho chiamato io. Ma che cosa fa qui? Sono venuta a riattaccare la corrente al campanello. Se avesse suonato non avrei sentito. Me li ha dati Aura. È passata un momento fa. Ma scusi, perché è così turbato? Perché ho visto qualcosa piuttosto sgradevole. Cioè? C'è un gatto morto lì nella serra. L'hanno torturato prima di ucciderlo. Questo quartiere è molto brutto, vi abita della gentaglia. Qualche ragazzaccio alle volte scavalca il muro, viene a rubare o a dar la caccia a quelle bestiole. Mi dia il braccio, per favore. Che cosa pensa di mia figlia? È una ragazza piuttosto diversa dalle altre. Ma perché mi ha detto che lei vive sola? Perché sono gelosa di Aura. E ho paura che un uomo qualsiasi, il primo che capita, me la possa portare via. Vede, Aura è cresciuta sola e senza ambizioni, senza vanità. Non si rende conto della sua giovinezza e si comporta in modo infantile, sconcertante. Invece di pretendere l'ammirazione degli uomini, è lei che li ammira, così, scopertamente. E sembra sempre innamorata non si sa di chi, in modo astratto forse. In casi come questo, anche l'incontro con un tipo qualsiasi può essere pericoloso. Io vorrei che incontrasse un uomo importante. Su, mi aggiusti i cuscini dietro la schiena. Aspetterò qui il suo dottore. Che tipo è? È simpatico almeno. Molto discreto. Se lei ha qualcosa da nascondere, non la visiterà. Ha creduto a quello che le ha detto Aura. No, non si preoccupi, non mi drogo. Mia figlia crede che io abbia paura di morire. E nella sua fantasia esaltata immagina che io cerchi l'oblio e i paradisi artificiali. Non mi crede? E va bene, pensi pure che mi drogo. E perché no, se mi fa piacere. E così lei si è fatto invitare a colazione. Come? È già informata? Non ci sono segreti tra mia figlia e me. Su, la raggiunga in biblioteca. Ah, sì? Devo andare in biblioteca? Vada, la sta aspettando. Aura? Aura? Aura?
Aura! Lorna? Sergio. No, non sono sparito. Ma certo, non vedo l'ora di essere da te. E tu? Beh, tieni tutto in caldo, compresa te. Verrò appena avrò finito. Ma una storia divertente. Ciao. Quel gentiluomo imbalsamato è l'autore delle memorie. Ah, il marito della signora, cioè tuo padre. Lavoro perfetto. Eseguito dove? In Messico. Molto strano. Secondo te mia madre è anormale solo perché ha conservato le spoglie dell'uomo che ha amato di più? Io penso che molte altre donne, potendo, lo farebbero. Anch'io. E tua madre viene spesso qui? Sì, resta delle ore a guardarlo. E tu sei cresciuta qui dentro sola con tua madre. Da bambina, invece che con Cenerentola, ti divertivi con quei diari. E tua madre te lo permetteva? Avrebbe dovuto impedirmelo. Ah, sì, sì, hai ragione. Rimani a colazione qui. Se rimani, ti preparo qualcosa di speciale, un menù erotico. Dico sul serio, questo è un ricettario. Vediamo. Cota la no? No. Ah, ecco. Che ne diresti di questo fagiano alla Lescinsky? Un fagiano frullato con paprika e chiodi di garofano. Anche il chiodo di garofano? Sì, deve essere un piatto formidabile. Ma chi era questa Lescinsky? Una principessa polacca che sposò Luigi XV di Francia. Un erotomane? Direi, perché quando lo sposò lei aveva 22 anni e lui 13. 13? Allora scelgo questa ricetta. Fagiano alla Lescinsky. Ma io non ho 13 anni. Ma di, te l'immagini l'effetto che deve aver fatto su quel povero innocente un intruglio di questo genere? Ma sappi per tua Norma che io non ne ho bisogno. Non si sa mai. Ecco, da bere prepareremo questo. Pousse l'amour. Perché fai così? Per eccitarmi? Sì, Vuoi fare l'amore con me? e senza Pousse l'amour ti garantisco. Ti va un po' di musica? La musica non guasta. Sì, lo faccio l'amore con te. Però, in principio non devi abbracciarmi. Sì, non devi toccarmi. Senza toccarsi, ma come si fa? Ti prego, dammi retta, fa quello che ti dico.
Aura, sei tornata. Sono felice. Quanto tempo è che non ti vedo, eh? Che giorno è oggi? Sabato. Tanto tempo senza vederti. Sempre qui, solo. Con tua madre. Sì. Solo, capisci? Sì, certo. Ma qui, voi due... che cosa è successo? Non lo vedi? Mi ha aggredita. Ah. Ecco quello che è successo. Tu hai resistito? Naturalmente. L'hai picchiato, l'hai graffiato, l'hai morso? Sì. Ah, sì? Lei conferma questa versione dei fatti? Naturalmente. Ah, conferma. Anche per iscritto, se occorre. Ah, allora ci dovrebbero essere i segni dei graffi, dei morsi. E invece non c'è niente. Eccolo qui. Un bell'uomo, prestante. E piacciono le donne degli altri, eh? Chi è? Non lo avevo mai visto prima. Chi è? Lei non c'entra, sono qui per sua madre. Ha messo un avviso sul giornale per un nuovo bibliotecario. Sì, per mettere in ordine questa biblioteca. Questa biblioteca. Mi sbaglio o sono in presenza dell'eccellentissimo bibliotecario che vogliono licenziare? No, io non sono stato licenziato da nessuno. E nessuno mi licenzia. Chi l'ha chiamato qui? Non sono stata io. Ma la smetta, le ho detto che lei non c'entra. Stia zitto lei. Io non capisco perché l'avete fatto venire qui. Non vado più bene, volete cambiarmi? Ma no, ma che cosa vai a pensare? Lo sai che desidero soltanto te. Ma no, che non è vero, se l'avete chiamato. Guardalo lì, sicuro, tranquillo, guardalo. Dopo tutto quello che ho fatto per te, per Consuelo. Sta zitto. Sa cosa ho fatto io per loro? Non lo sa. Ho contato i ragni sui muri, i tanni dei mobili, i fili dei tappeti. Per tanto tempo. Peccato che non abbia anche messo un po' d'ordine, ma stia calmo, non ho accettato. Ah no? Non è lui che ha rifiutato. Sono io che non lo voglio. E tua madre che dice, eh? Che pensa? Neppure lei lo vuole più. Sì, è vero, lo ha fatto venire. Gli sembrava il tipo adatto. Ma quando l'ha esaminato da vicino ha cambiato idea. Ma voi eravate qui insieme, sul letto. Chiedo umilmente scusa, sono un tipo aggressivo e davanti a una bella donna non resisto. No, no, aspetti un momento. Tu non lo vuoi, eh? No. Mia madre l'ha visto per la strada, me ne aveva parlato. Ero così contenta che venisse. Però non vale niente. Niente in confronto a te. Mia madre le ha già detto d'andarsene. E ora glielo dico anch'io. Ha sentito? È lei il licenziato. Non litighiamo più io e te, vero? No, amore mio, non litighiamo più. Vero. Ma tu non andartene. Non lasciarmi solo per tanto tempo. A me sembra di impazzire quando resto solo. E poi te ne vai così, senza una parola. Mi sveglio una mattina e tu non ci sei più. Ma perché? Se stiamo così bene insieme. Amore mio. E quale sarebbe il finale di questa commedia? Bel finale. Ora i segni in faccia li ha. Un momento, io vorrei dirle due parole, signor. Come si chiama lei? Logan. Ecco, signor Logan. Io vorrei sapere se è stata la signora di là, la vecchia, a dirle di andar via, oppure se è stato proprio lei a non accettare il posto. Che differenza c'è? Per me è grandissima. Me lo dica. Beh, è stata la signora. Sì, ha cambiato idea. Lo dice per farmi contento. Ma finiamola. Sì, lo so, lei mi giuri conosco internato. Però fa male a non dirmi la verità, molto male. Mi creda. Senta. Grazie. Mi dica, che cosa le ha detto esattamente la vecchia di me? Niente di buono, per la verità. Anzi, molto male. Mi odia. Ma non sa quanto io odio lei. È antipatica a prima vista la vecchia, no? E perché non se la fila? Insieme alla ragazza. E lascia la vecchia i suoi manoscritti. Non è semplice. Eppure mi domando come mai uno che ha una ragazza splendida come Aura tra le mani possa avere
Un'aria così poco soddisfatta. Ah, se lo domanda. E perché? È che mi sono fatto un'idea sulla vecchia, ma spero non sia così. Lo spero per lei. No, no, avanti, continui, si diverta, su. E allora? Beh, penso che Aura è meravigliosa, però se per averla il prezzo fosse quello, io non lo pagherei. Senta, io non so di cosa sta parlando. Lei è stato cacciato, quella è la porta, se ne vada. 10 minuti fa la invidiavo, ma adesso Vada. Vado. Il suo amico dottore è uscito proprio adesso. Gli ho spiegato che è stato tutto un equivoco. Marco! Aspettami! Troppi malintesi oggi, signore Llorente. La miglior cosa da fare è tagliar corto. La saluto. Venga almeno a salutare Aura. Ci rincresce che lei se ne vada. Speravamo di aver trovato un amico. Poco fa le ho mentito a proposito di quel povero gattino ucciso nella serra. È stato Fabrizio. Un fatto del genere può darle un'idea dell'uomo. E ora immagini la nostra vita, signor Logan, la vita di 2 donne sole con un individuo simile. Però niente vi impedisce di chiamare un poliziotto e farlo mettere alla porta. Tornerebbe. Tornerebbe per vendicarsi o ho paura. Non credo sia così mal vista in questa casa. E l'inserzione non diceva che cercavate una guardia del corpo. Signor Logan, vuol farmi ancora un favore? Completi lei la linea degli occhi. Ad Aura oggi trema la mano. Non hai capito. Non sei quello che credevo. Perciò fai bene ad andartene. Quella signora, come diavolo si chiama, mi ha detto che te ne eri andato. Ah, così? Mi ha bloccato nell'atrio con un sorriso e 50.000 lire in una busta. Mica male. Mi offrirai una cena, eh? Ma non ho accettato, non ha voluto essere visitata. E dice che sta benissimo. Ma quando t'ho chiamato sembrava mezza morta. Ma chi è? Non so, la conosco da poco. Che dici, è pazza? Non credo. In queste cose di solito non sbaglio. Per me quella è una che si droga. Anche la figlia, lo pensa. E non fa niente per impedirlo. Sembra che la secondi. Fa qualcosa tu allora. Quella vecchia può rimetterci la pelle. Affari suoi. E la figlia com'è? Carina? Era il mio tipo ideale. Cioè? Bugiarda e corrotta. E tu l'hai fatto la festa. No. Come? Un uomo della tua fama. Poi dico, sei in decadenza per caso? Beh, per consolarti ti invito a colazione. No, un'altra volta. Ti telefonerò. Ciao. Buongiorno. Buongiorno. Cerco una coppia di angeli. La signora Llorente mi ha dato il suo indirizzo. Posso dare un'occhiata? Prego, si accomodi. Ah, lo manda la signora Llorente. Non è sua cliente? Sì, è mia cliente. O piuttosto lei è cliente sua. Dice che le ha spogliato la casa. Ah, sì? E che altro le ha detto la signora? Che ha il vizietto di prenderla per il collo. Ah, così ha detto. In altri termini, io sarei una strozzina. No, non ha detto proprio così. Però lo pensa. Sì. Lo so che lo pensa. Beh, secondo me non ha poi tutti i torti. Vendere l'arredamento di una casa e non ricavarne abbastanza per... Abbastanza per che cosa?
Per vivere, immagino. Ma via, sono anni che compro tutta la roba della signora Consuelo. E sa dove è andata a finire il denaro che le ho dato? Milioni, badi bene, milioni! In amanti? Tutti spesi per rifarsi nuova la faccia. E che c'è di male? Ogni donna desidera invecchiare il più tardi possibile. Ma che dice? Quella è già vecchia. È molto più vecchia di me. Addirittura? Non si direbbe. Ah, non si direbbe. Certo, perché ha la faccia ancora liscia, ma è tutta falsa. Sì, sì, ricostruita. Allora, quanti anni può avere? Oh, beh, almeno 20 più di me. No, non è possibile. Altro che? Avevo già il negozio quando lei è venuta a stare lì. Ed era già vecchia. Eppure ha una figlia molto giovane. Quale figlia? Aura. Che io sappia non ha figli. Ma c'è una ragazza che vive con lei. Mai vista. Ma lei è venuto per comprare o per fare delle indagini? Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Dio, dammi la forza. Dammi la forza per... Dio, dammi la forza. Libera nos amaro. Amen. Cosa fai lì? Tu mi devi confessare. In nome Padre, Satire e Spirito Santi. Sì, tu mi devi confessare e mi devi assolvere. Da quale peccato? Io vivo all'inferno e lo amo. Amo il diavolo. Oh, la vecchia. No, non è come credi. Me l'immagino. Non ti puoi immaginare niente. Su, spiegati meglio. Sai, di notte è come se qualcuno mi stesse vicino. Un fantoccio di stupa che mi vuole toccare e mi fa ribrezzo. Io so che non è una cosa vera, reale, ma solamente un parto schifoso. Mi senti? Sì, e poi? Io amo quel fantoccio. Assolvimi. Credo che nessuno potrebbe assolverti se tu non dici tutto. Mi vergogno. Allora, niente da fare. Tu mi devi assolvere. Vieni qua. Capisci che mi devi assolvere? Io ho bisogno di sentirmi dire una parola di conforto. questa? Io non sono un prete, signor Fabrizio. Io lo so chi è lei. Io la conosco. Lei è il signor Logan. Ecco, visto che sa ragionare. E allora perché è tornato? No, non me lo dica, intanto lo sapevo che tornava, figurati. Ma che cosa le succede, amico? Che cos'è questa storia? Senta, noi due dobbiamo diventare amici. Non dobbiamo cascare nel loro gioco, perché quelle due lì cercano di metterci uno contro l'altro, capisce? Lei è una persona onesta, penso. Mai stato in prigione, mai. Lei farebbe tutto quello che è nelle sue possibilità per impedire un delitto. Quale delitto? Un delitto. Lei non vorrebbe rendersene complice o responsabile, vero? No, non direi. Allora se ne vada definitivamente e per sempre. No, senta. Mi permetta di darle un consiglio veramente da amico. Sa che cosa deve fare? Se ne vada lei, fuori di qui. Esca all'aria aperta. Cammini, si sieda in un caffè. Viva un po' in mezzo alla gente. Dimentichi Aura. Ci sono tante ragazze al mondo. Lei non mi crede, vero? Ah, ma sì, la credo, però penso che tutta questa storia le abbia scosso un po' i nervi. Quella ragazza non va presa troppo sul serio. Ah. Sì, adesso capisco. Lei vuole confondermi le idee. Lei vuole farmi credere che Aura con lei ci stava, eh? No, non ho mai detto questo, no, affatto.
Lei è in gamba, ma stia attento. È successo anche a me così la prima volta, cominciare scherzando e poi non poterne più fare a meno. Solo che adesso tenerle testa è un problema. È per questo che ora va cercando altri uomini come lei. Senta, facciamo un patto noi due. Ma lo manterrà? Promette? Prima mi dica di che si tratta. Se io convinco Aura, una volta con lei poi se ne andrà per sempre? Sul serio? Vuol dire che Aura è così obbediente con lei? Fabrizio, il bagno è pronto. Aura, hai visto che è tornato quello lì? Perché? Ah, non so io, chiedilo a lui. Perché sei tornato? Ho l'impressione che il nostro colloquio sia rimasto interrotto. Avanti, salutalo come si deve, su, bacialo. E perché dovrei dargli un bacio? Ma non so, lo hai preso a schiaffi e lui è ancora qui, sì, gentile, no? Grazie. Ecco, vedi, questo è il mio angolino. Quando sono venuto qui non avevo niente, un poveraccio. Ero stato anche al fresco. Tornato fuori senza un soldo. Tutto la vecchia mi ha dato. Ti ricordi quando sono venuto qui, Aura? Aura, ti ricordi? Non ci offri qualcosa da bere? Come state bene voi due insieme? Senti, perché il bicchiere non glielo offri, non come lo hai offerto a me, ma come se fosse, non so... Vuol dire come se offrissi te stessa. Ecco, bravo. I sali li ho messi già nella vasca. Bene. Il costume per la scherma è lì sul letto. Lo mette come pigiama? No, è per l'educazione fisica, perché qui sa come si deve essere in forma, se no si rischia di fare la fine di quello là sopra, mummificati. Credo sia arrivato il momento di lasciarci soli. A me ora è venuta voglia di fare un bagno. Scusatemi. Questa volta voglio usare le mani. No, ho paura di lui. Ma vai, come un bambino. Non è pazzo. Fa finta. È furbo. C'è una cosa che non capisco di voi due. Vivete insieme in questa casa. Perché ha detto che non ti vede da tanto tempo? No, attento, ci sta sorvegliando. Ma no, starà giocando con le barchette
portato qui apposta. Apposta per capire se sono stanca di lui. Ti prego. Con lui attorno non potrò mai. Mai. Io ho fatto tutto il possibile. Io gliel'ho detto, ho anche molto insistito, ma lei assolutamente non vuole. E allora pazienza. E addio. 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 Su? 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 Avanti. Avanti. Coraggio. Là. Segui. Così. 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 No. No, no, non qui. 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 Dritta la gamba. In guardia. Là, così, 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 così. Oh! Toccata! Cosa fa lei? Assiste? Assisto. In guardia. Là! Toccato. Bastardo. No, non faccia l'eroe, signor Logan. Non è assolutamente il caso. Guardalo, guardalo. Ci segue proprio come se fosse un mendicante, il signorino. Allora, glielo vogliamo dare questo premio? Perché insisti nel chiedermi una cosa che non mi fa piacere? E che ne facciamo di lui? Per me, quello che vuoi. Posso andare a cambiarmi? Sì, cara, vai, vai.
Allora, signor Logan, ha visto? È tutto chiaro adesso? Certo, certo. Chiarissimo. Sei un pazzo pericoloso. Hai fatto di quella ragazza una succube, la costringi a vivere nel terrore. Interessante quello che accade in un vecchio palazzo. Ah, adesso ci mettiamo a dare lezioni di morale come tutti quelli che perdono. No, invece è tutto più semplice. Aura sta bene con me. No, no, al contrario. Aura ti odia perché le fai paura. Hai fatto paura anche a me poco fa. Io? No, io non volevo farti male, volevo solo spaventarti. Figurati, io non sono capace di fare del male ad una mosca. Non credo una parola di quello che dici. Comunque ho cambiato idea. Accetterò questo posto. Il posto è mio. Hai sentito quello che ha detto Aura poco fa? Tratto solo con la signora Llorente. Che cosa c'è? Stava cercando me, signor Logan? Buongiorno, signora. Come sta? Aura è molto soddisfatta di me, spero anche lei. Che cosa voleva? Ho riflettuto sulla sua offerta. No, troppo tardi. Glielo dica, signora, che è troppo tardi. Troppo tardi per cosa? Per l'impiego, il mio impiego. Gli dica di andarsene, che non c'è alcun bisogno di lui. Gli dica che noi tre stiamo bene così. Perché non risponde? A cosa sta pensando lei? Anche Aura prima... Basta! Sono io che decido. Lo stipendio le va bene? Sì. Dica, è disposto a venire ad abitare qui? Ricordo le sue condizioni. Bene, d'accordo. Ma prima mi tolga quest'individuo dai piedi! Aspetta giù, sotto l'androne. Le valigie te le preparo e te le porto. Senti, ascolta No. bene quello che ti dico. No, non ti preoccupare. Non cascarci. Sta non calmo, cascarci. Sta calmo, va giù. Aura! Lo fermi! Aura! Fermo! Aura! Corra! La salvi! Vedi, mi hai strappato tutto quanto. Amore. Ora bisognerà liberarci del corpo. Liberarci? Ma che dice? Parla sul serio? Sì, Sergio.
che motivo c'è di nascondere? È stato un incidente, io dovevo difenderti. Perché non dovrei dirlo? Noi non vogliamo che gente estranea frughi nella nostra vita. Ma io devo essere scagionato, non sono un assassino. Io non testimonierò nel senso che pretende lei. Le ripeto che non vogliamo estranei qua dentro. Immagini un po' le memorie di mio marito in mano alla stampa. I rapporti tra questo miserabile e Aura sulla bocca di tutti. No, non conti su me. E tu? No, Sergio. Ma io l'ho fatto per te. E allora perché vuoi rinunciare a me? Rovinare ogni cosa? Fa quello che ti dice Consuelo e saremo felici. No, no, io dirò la verità. E anche voi. Dovrete venire anche voi a testimoniare, vi piaccia o no? Non si illuda che noi testimonieremo in suo favore. Noi dichiareremo invece che lei è entrato qua dentro e ha insidiato una coppia che viveva serenamente, in piena armonia. Bada che mi costringerai a dire che hai tentato di violentarmi e che hai ucciso Fabrizio perché voleva impedirtelo. Voi due. D'accordo. Volevate sbarazzarvi di lui. E io sono servito allo scopo. Perché non rispondete? Io non ero che uno strumento, vero? Se fosse così, noi ora saremmo d'accordo nel chiamare gli estranei. Sarebbe il modo migliore per liberarci anche di lei. Non vedi che ci preoccupiamo per te? Perché vogliamo che nessuno possa mai strapparti di qui. No, no. Io non ci credo. No, io non credo neanche una parola di quello che dite. Poveraccio. Neanche lo conoscevo. E non so ancora chi sia. Sono entrato qui stamattina e stasera l'ho ucciso. Per un caso. E senza volerlo. Come puoi dire che è stato per un caso? Io ti ero vicina e ti guardavo negli occhi. Puoi giurare di non aver desiderato di ucciderlo in quel momento? Dovevo lasciarti perdere fin dal principio. Lei avrà già un'idea di quello che bisogna fare, vero? Certamente. Il suo bagagliaio è troppo piccolo. Lo metta lì, nella mia macchina. E se qualcuno se ne accorge, se mi fermano. Corriamo tutti lo stesso rischio, ma nessuno potrà identificare il corpo se lei farà esattamente tutto quello che le ho detto di fare.
Cosa hai fatto alla mano? Ti sei ferito? C'erano dei sassi taglienti sulla ferrovia. Può darsi. Io ti ho aspettato qui per tutto il tempo, in ansia. Ah, davvero, eh? Tu eri preoccupata per me. Oppure per voi due. Anche. Per fortuna tutto è andato liscio. Tutto secondo i piani di tua madre. Perché non corri a dirglielo? Sergio, non parlarmi così. Cosa dovrei fare? Saltare per la gioia? Dovresti essere contento di trovarti qui con me. Ma che altro volete? Tu e tua madre da me? Vi ho liberate di quello lì. Cos'è? Non vi basta? Adesso voglio te. Ma smettila e lasciami perdere. Dormite pure tranquilli, non vi saranno scandali. È una faccenda chiusa. Io non ti volevo a un prezzo così alto. Valgo di più, molto di più. Restiamo insieme. Vieni. Ora deve dimenticare. Vogliamo vederla felice. Sii dolce con lei. Lei ha tutta la nostra fiducia e voglio che sappia che Aura non è mia figlia. Perché allora rimani qui? Non fare domande, ti prego. Vieni. Ho freddo. Devi aver lasciato una finestra aperta, Aura. Non direi che fa freddo. Aura, vai a vedere. Io ho freddo. Oye esta música. Es música de nuestro país. Aura? Aura? Perché beve quella roba, se le fa male? Es todo para mí. Esto es todo. Esto es la vida. Dove ha mandato Aura? Mira. Dove ha mandato Aura? Aspetta.
Le ho chiesto dov'è Aura, risponda! Mirela! Non la vedi? In questa camera? Dove c'era lui? Ci sarebbe la stanza di Consuelo? No, preferisco la tua, il tuo letto. Questa è la mia stanza e quello è il mio letto. Non devi pensare che io qui sono stata con Fabrizio. Pensa invece che qui saremo felici noi due. Finché vorrai. E poi non voglio che tu abbia rimorsi. Dipende da te che io non abbia dei rimorsi. E da te che io non abbia dei ricordi. Senti, cominciamo da zero, da ora. Tutti e due. D'accordo, è una promessa. Per me e per te. Ricordalo. Aspettami. Non mi stupisce che lei possa spiare dal buco della serratura, ma porti quella sua faccia grottesca lontano da qui. Chiaro? Preferivi l'altra? No, meglio così. Aura. Aura, sei lì? Aura non c'è. Sono io che mi occupo di lei questa mattina. Ecco qua. Questa è la sua colazione. Il suo bagno è già pronto. Aura non è una buona cameriera, sa? Ho portato su la sua valigia. Questo va bene per oggi?
Aura era molto felice quando l'ho vista. E lei è felice? Sì, molto felice, signora. Ma come tutte le persone felici, temo solo che qualcosa di inatteso venga a turbare la mia gioia. E proprio di questo mi preoccupo anch'io. Infatti stamani presto mi sono affrettata a leggere i giornali. Niente di nuovo. Tutto bene. Ieri sono accadute molte cose e chissà quante idee le sono passate per la testa, anche su di me. Ma io non chiedo niente. Voglio solo vedervi felici. Questo la rassicura? Moltissimo. E ora lavori con comodo in biblioteca e si dedichi a Aura. Svegliandomi, avrei voluto trovarti vicina. Sai, ero molto meno stanca di te. È per questo che mi sono alzata. Aura, io oggi ti porterò via con me. Ma io vivo qui. No, no. Qui resterà Consuelo. Tu vieni via con me. Io resto qui. Perché non vuoi? Perché? È solo per restare insieme a lei? Non voglio che tu mi dica quello che devo e che non devo fare. Stai andando sulla strada sbagliata. Va bene, ne riparleremo. Mi hai messo di cattivo umore. Mi dispiace. Fabrizio comincia già a mancarmi. Se non altro per i miei esercizi di schermo. Ho bisogno di un partner. Perché non provi tu? Avanti. Fammi un po' vedere come te la cavi. Se sei più bravo di lui. Raccoglilo. Smettila. Credi di farmi paura? Aura. Aura, bada a te. Io ti accetto così, così come sei, così mi piaci, ma non parlarmi più di Fabrizio, mai più. Ma che cosa credi? Che sia passato in questa casa, ci sia vissuto senza lasciare Non traccia? nominarlo più. E perché, se non riesco a dimenticarlo? Non voglio sentire il suo nome mai più. Lui non mi chiedeva di lasciare Consuelo. Gli bastava restare qui con me, nient'altro. Era soltanto un povero pazzo ed è morto come un pazzo. Non credere di essere tanto meglio di lui, sai? A parte il fatto che come uomo non avevo niente da rimproverargli. Ecco, è questo che ti dà fastidio, che possa fare dei confronti. Ma cosa credi? Di ridurmi come lui? Ma con me hai sbagliato e te ne accorgerai. Io ti porto fuori di qui, ti piaccia o no? No, tu non mi porterai in nessun posto. Non ho nessuna intenzione di vivere insieme a quella pazza pericolosa che è molto più pericolosa di Fabrizio. E allora lasciami! Sai benissimo che non ti lascerò mai! E allora segnati a stare con lei anche senza di me! Come anche senza di te? Che cosa vuoi dire? Voglio dire che delle volte io me ne andrò e che tu resterai qui con lei. Solo. Ora io chiudo la porta e tu non uscirai finché non dici la verità. Non chiudere! Perché? Non voglio! Perché? Perché no? Perché mi sento male. Mi sento male. Sei una bugiarda e di qui non esci finché non mi hai detto chi sei. Sono Aura. Chi è Aura? La tua amante. E perché stai rinchiusa in questa casa? Non importa, sono felice No, così. non è vero, ho il diritto di sapere. Ho ucciso un uomo per te. No! Lasciami andare! Stai qui. Lasciami! No! Paura! Voglio uscire! Paura, che hai? No! Ti amo!
Aura! Ma che succede? Signora! Signora Consuelo! Vai via! Vai via! Aura, vieni fuori. Esci di lì. Perché hai voluto questo? Sarebbe accaduto un giorno o l'altro. Avresti saputo, ma avrei trovato il modo di prepararti come ho fatto con gli altri. Non guardarmi a questo modo per i tuoi occhi, io sono solo Aura. È lei che hai tenuto tra le braccia. Dammi il tempo di farla tornare. Io potrò sempre compiere il miracolo per te. Aura! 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 Non è vero, non è vero. Sergio, vieni. Sergio, vieni. Sergio, vieni. Sergio. No! Via! Via! Sergio, Sergio, sono qui. Sergio, vieni. Sono tornata. Ma che cosa ho visto? Nulla. Non pensarci, è stato qualcosa che hai immaginato. Non deve rinchiudere Aura. Non lo faccia mai più. Io devo essere libera di andare. E tornare quando vuole. Sergio, sei sconvolto. Hai gli abiti sporchi, bagnati. Venga in casa a cambiarsi. Tu non devi odiarla. Pensa che se puoi vedermi e toccarmi è perché lei lo vuole. Abbracciami.
paura. Cos'è questa litania? Alzati, sei ridicolo. Perché non te ne vai? Eh? Cercati un altro posto. Mi piace questo. Ti devo 3 mesi di stipendio e credo che non potrò più pagarti. Non ha importanza. Te le ricordi? Le ultime pagine scritte da tuo marito? Cos'è? Perché quei fascicoli sono fuori posto? Senti come finisce il diario. Consuelo insiste a voler coltivare quelle piante nella nostra serra. Le ho detto che deve rassegnarsi alla vecchiaia. E non deve tentare Dio. Ma un mattino l'ho sorpresa che stava delirando chiusa nella sua stanza. Sì, sì, gridava. Ci sono riuscita. Ecco, l'ho reincarnata. Posso ridarle la vita. E le ricordi le sue ultime parole? Le ultime parole di tuo marito. Chi sei, Consuelo? Cosa sei diventata? Mi fai paura. Cosa devo fare? E che cosa fece? Si uccise. Io non ho paura. Di niente. Io resto qui per sempre. Vedrai. Vedrai, verrà il giorno in cui ti stancherai, verrà il giorno in cui te ne andrai da solo. No, non ci contare. Ci conto, invece. E come se ci conto? Aiutami. Perché? Perché mi dici questo? Che hai contro di me? Cosa t'ho fatto? Se tu potessi vederti come sei cambiato. Porta questa statuetta dall'antiquaria. Quando è che torna Aura? Hai sentito questa statuetta giù dall'antiquaria? Io? Non hanno nessuno per mandarla a prendere e io ho bisogno di denaro subito. Coraggio, renditi utile in qualche cosa. Ti sbrighi? Su, muoviti! Quando è che torna Aura? Non lo so. È più di un mese che continui a rispondere così. Se Aura non torna, vuol dire che non è contenta di te. Ti prego, ti supplico. Avanti, falla tornare per una volta sola. Io le devo parlare. Ma lei non vuole più vederti. Non avete più niente da dirvi. Bevi. Bevi. No, lasciami. Bevi. Lasciami. No, no. Bevi. No, no. Bevi. Sei insopportabile. Ma non capisci che così aggravi la situazione. Io ti odio. Sei una vecchiaccia putrida e sconcia. Però stai in guardia, capito? Stai in guardia. Ma perché? Vuoi che mi inquieti? Che cosa ci guadagni? Non capisci che solo io posso far tornare Aura? E quando? Oggi. Forse. Ma prima porta la statua dall'antiquaria. Per il prezzo l'ho già concordato io per telefono.
Ma che fai? Aspetta un momento. Ma chi è? Uno che conosco. Sergio. Ciao. Aspetta. Sergio! Ehi, ma dove scappi? Che ti è successo? Che vuoi? Chi ti ha detto che ero qui? Nessuno. Venivo da un antiquario. Quel mio amico è un redattore. Io sto bene, sto molto bene. Ciao. Ah, quella non è la tua amica di prima. O sbaglio? Io non ho più amici. Ah, fai male. Perché non ti rimetti con lei? Eh? Sembra che ti voglia ancora. Esci spesso ora. Vado a godermi un po' di sole. Ma torni presto. Non lo so. No, Sergio, non chiudere! Tanto. Io non volevo. È stata colpa sua. Lei è forse qui in seguito a un annuncio su un giornale, eh? È così? Certo, sono qui per un impiego. Ah. E tu non ne sapevi niente, vero? No, te lo giuro, non è colpa mia. Il posto è tuo, è tuo. Digli di andarsene. No, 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 no. Sono io che me ne vado. Per forza. Sono un buono a nulla e qui è tutto disordine, confusione. Me ne vado. Sergio, non andartene! Sergio, io non voglio quell'altro. È lei che lo vuole. Ah, le stesse parole, le stesse cose che dicevi a Fabrizio. Sì, le parole sono le stesse. Tutto sembra come prima, ma non è così. Io sono cambiata. Non lo vedi? Non voglio morire. Io voglio vivere. Voglio vivere. Anche senza di me. No, non è vita se io e te non siamo insieme. Non sei contento di rivedermi dopo tanto tempo? Siamo stati felici noi due. Non credere a Consuelo. Io non sono stanca di te. Rimani. Non mi buttare tra le braccia di quell'altro. Mandalo via. Anche se Consuelo non vuole. Mandalo via. Noi non dobbiamo fare sempre quello che vuole lei. Sì, hai ragione. Non dobbiamo. Mi ami? Sì, te lo giuro. Allora, aspetta. Aspetta. Mi lasci? No, no. Aspetta. Aspetta. Aura.
Laura! Lasciami! No! Perché? Che fai? No. No, fermati!